fianco al ristorante giapponese. Se volete venire, siamo lì. Ci sono anche altre trattorie, dai. Ma siamo lì per adorare a Dio, glorificare il nome dell'Eterno. Sono contento perché oggi è un giorno di felicità, di gioia, di allegria, di testimonianze come Dio ha cambiato la vita di tante persone e può continuare a cambiare. Ringrazio il pastore Giuliano per l'invito, tutta la congregazione, che Dio possa benedire la vostra vita nel nome di Gesù. Amen. Avete portato una Bibbia? Chi ha una Bibbia prendela per cortesia. Luca capitolo numero 24. Ehi. Il verso 29. Chi ha trovato dice amen. Chi non ha trovato dica misericordia, troverò. E la parola dice così: essi lo trattenevano dicendo: rimani con noi, perché si fa sera e il giorno si sta per finire. Ma egli entrò per rimanere con loro. E quando fu a tavola con loro, prese il pane e lo benedisse e lo spezzò e diede a loro. Allora i loro occhi furono aperti e lo riconoscebbero, ma egli scomparve alla loro vista. Ed essi dissero uno all'altro: non sentiva forse ardere il cuore dentro di noi mentre egli parlava per la via e che ci spiegava le scritture? Signore, questa è la tua parola e noi vogliamo glorificare a te. Noi vogliamo ringraziare a Padre, a te, e lodare il tuo santo, meraviglioso nome per questa sera. Benedice ognuno di noi, benedice la tua casa, la tua chiesa, che noi possiamo aprire il nostro cuore in questa sera e chiedere nel nome di Gesù Cristo che il tuo Spirito Santo ancora una volta venga a parlare dentro della nostra anima. Chiediamo a te, oh Padre, nel nome di Gesù Cristo, che il Signore venga a operare non solo in noi, ma in tutta questa città, nel nome santo di Gesù. E la Chiesa dice Amen. Amen. Potete sedervi nel nome di Gesù Cristo, glorificando l'Eterno. Allora, noi possiamo capire una cosa, che questo versetto nasce mentre esiste una delusione e una confusione. Due discepoli che camminavano fuori dalla città, camminavano per le strade che portavano a città vicino, Emmaus. E allora in questa strada loro trovano un peregrino, e ripete com'è, peregrino. E questo uomo che li incontra in mezzo alla strada inizia a camminare insieme a loro, ma loro non si accorgevano che c'era una persona lì vicino, che li sentiva, che li ascoltava. Il fatto è che mentre loro erano nel loro dubbio, Gesù Cristo, che non si è manifestato di una maniera che loro potessero capire che Lui c'era, loro iniziano a esporre il loro dubbio. Perché tutto ciò che era avvenuto in Gerusalemme e nelle città e nelle vicinanze, loro iniziano a mettere in dubbio: ma questo Gesù che è arrivato, è iniziato a predicare, lui era il Nazareno. Per farti capire, nell'epoca di Cristo, in cui Cristo si manifesta come figlio di Dio, avevano più o meno quasi 1.400 uomini fino a quel periodo che si avevano dichiarato il Cristo, che si avevano dichiarato il Messia. E questi uomini hanno cercato di fare tutto ciò come il popolo voleva e desiderava.
perché loro non aspettavano un Messia che potesse liberare l'anima, ma loro aspettavano un liberatore che potesse liberare dal gioco di Roma, che potesse cambiare veramente la storia con una battaglia, con un richiamo di tutta la nazione, un potere militare, e così prendere posti di quello che loro trattenevano e ritenevano che era meglio per loro. Gesù Cristo allora si manifesta come un Dio liberatore. Lui si manifesta non come il popolo desiderava, ma lui si manifesta come Yeshua, il Dio che libera, il Dio che salva, che riscatta, che prende a forza, perché Dio ti prenderà a forza se tu lo desidera. Lui ti prende a forza del fango e ti porta sopra una pietra e ti ungerà e ti darà vittoria nel suo nome. Ieri predicava che Giosafà, il re di Israele, aveva un problema, aveva una difficoltà, e allora lui, al posto di entrare in panico, lui prende tutta la nazione. E la Bibbia è chiara: giovani, uomini adulti, anziani, bambini e quasi quasi forse gli animali, e dichiara un digiuno nazionale. Ma lui prima fa una preghiera a Dio. Lui dice: Signore, tu sei Dio di questa terra, tu per caso non ci hai liberato tante volte? Ecco che sono 3 nazioni, 3 eserciti che hanno dichiarato guerra contro di noi, solo perché noi siamo più belli, solo perché noi abbiamo te come la nostra lideranza, solo perché la nostra terra è fruttifera, solo perché noi prosperiamo, e loro vogliono avere posti di tutto ciò che noi abbiamo costruito. Nella tua vita tu hai costruito qualcosa, nella tua costruzione c'erano delle lacrime, aveva il sacrificio, aveva, esiste una rinuncia. E tante volte il diavolo cerca di rubare la tua pace, la tua allegria, la tua felicità, la tua gioia. E a volte lui, non soddisfatto, dice: tu sei un perdente, tu non vincerai mai, Dio ti ha abbandonato. Ma mentre tu pensi così nei tuoi dubbi, nella tua realtà che vivi, perché è una realtà, i problemi esistono, sì o no? La difficoltà esiste, sì o no? E a volte noi pensiamo che veramente Dio ci ha abbandonato, ma in verità esiste un pellegrino che è vicino a te, che ascolta le tue lamentele, aspettando soltanto il momento di manifestarsi, aspettando soltanto il momento di rivelare la parola nel tuo cuore, perché loro avevano una parola nella mente e ancora la parola non era scesa nel cuore. Camminavano con Cristo ma non lo conoscevano, vivevano con Cristo ma non vivevano la promessa, avevano Cristo vicino a loro che si manifestava il suo potere, ma come una nuvola che arriva e svanisce subito, o come un'erba che cresce e muore, così era la loro fede. E loro si sono dimenticati di una promessa che tante volte io e te dimentichiamo. Gesù Cristo, prima della sua ascensione in cielo, lui dice ai discepoli: restate in Gerusalemme fino a che scenda dall'alto la promessa e la potenza che vi rivestirà, e così siete preparati per insegnare la buona novella con la potenza dello Spirito Santo. Aspetta il Consolatore, perché se tu non hai consolo nella tua vita non puoi fare l'opera di Dio. Se tu non hai Consolatore nella tua vita, andrà tutto ciò che hai costruito a rovine, nelle macerie, e sarà difficile di nuovo per ricostruire. E allora questo Cristo si manifesta nelle strade in una maniera spettacolare. Lui inizia a parlare e esporre la parola. Inizia con tutta la storia di Israele. Racconta quello che Dio ha fatto nel passato, racconta le promesse, racconta quello che Dio ha rivelato ai profeti, racconta il momento in cui doveva si manifestare il Cristo.
E sono sicuro che lui aveva detto: guarda, che Isaia 53 c'è scritto che lui non ha bellezza neanche forma, che nessuno poteva desiderarlo. Anzi, rifiutato delle persone, dell'uomo. La Bibbia dice che pure nessuno voleva guardarlo perché non era brutto da vedere. Quindi questo Gesù che tu lo vedi appeso in una parete con una bella foto, occhi azzurri, capelli lunghi, quello lì non è Gesù Cristo, è Mitra, un Dio pagano, in cui tutta l'umanità è stata ingannata e continua ad essere ingannata, perché il diavolo vuole che tu rimanga in un sistema di inganno e bugie, che lui così può fare la sua opera tranquillamente. Perché noi abbiamo la facilità di attaccarsi e aggrapparsi a qualcosa, come la fede. Non crediamo e non diamo ragione, ma tante volte vogliamo qualcosa per ripresentare la nostra fede. Non è così? E a volte, dico, nel mondo evangelico, tanti pastori si approfittano di questo e sono il Dio nella terra. E la gente fa tutto quello che loro dicono, perché se non lo fai, loro li maledicono, sì o no? Abbiamo imparato nell'ultimo congresso pastorale, e ringrazio Dio per questo, parlava esattamente di questo: religiosità tossica, in cui le persone vogliono avere il controllo, il dominio. Ma Cristo non è così. Cristo ti ha chiamato per essere libero in Lui, essere trasformato. E chi non è libero, chi non è trasformato, non può liberare nessuno. Non avrai parole giuste per trasformare una vita tramite lo Spirito di Dio. Perché tante volte siamo impegnati nelle nostre confusioni e delusioni, che dimentichiamo che Cristo è stato sempre al nostro fianco. Non lo vediamo, ma Lui camminava con questi due. Quello che voglio chiarire per te in questo momento è una cosa molto interessante: è che Gesù Cristo non ha intenzione di abbandonarti e di lasciarti solo. Lo Spirito Santo sempre andrà dietro di te per richiamarti. Torna indietro, perché la promessa deve compiere in te, nella tua vita. Io devo usarti e Dio ti porterà, ti dirà: guarda, arriverà il momento, perché il momento di Dio non è il nostro momento. Noi vogliamo tutto ciò in fretta. Gesù, quando si rivela nelle strade, nel cammino, loro, chi cammina con loro parlavano, ma non avevano percepito che Gesù era lì. Sai perché? Perché io sono sempre impegnato a chiedere, a parlare, ma non sono mai impegnato ad ascoltare e capire quello che c'è intorno. Sei d'accordo con me? La preghiera non è un monologo, è un dialogo. Ah, ma Dio non parla con me. Inizia a fermarsi e parla una parolina meravigliosa che Samuele ha imparato da bambino. Parla, Signore, il tuo servo ascolta. Non ti sei mai fermato e non hai mai detto questa parola? Prova a fare, perché Dio inizierà a rivelarsi a te di una maniera fantastica. Quando tu prenderai la Bibbia per leggere, quando tu passerai il screen del telefono per vedere un video, Dio parlerà con te. Quando tu cliccherai nel canale del Pastore Junior Fraga su YouTube, Lui parlerà con te. Dio parlerà con te. Dio parlerà nella tua casa, nella tua famiglia, nel tuo ministero, nella tua chiesa, ovunque tu sia. Quando tu inizierai ad adorare a Dio, Dio opererà nella tua vita e parlerà con te. E sono in questi momenti che noi crolliamo in piedi e capiamo che Dio sta parlando. Ma se noi stiamo
così impegnati nelle nostre confusioni e nelle nostre delusioni, come Dio potrà parlare? Nessuno riusciva a capire che Cristo era vicino, perché a volte ci sono momenti che Dio tace per vedere come vanno le cose, perché tante volte noi vogliamo una risposta subito, sì o no, di quello che è accaduto. E loro non è che non avevano ragione, loro avevano anche ragione, ma dimenticando certe promesse, certe cose, certe situazioni, loro hanno visto che quando lui alzava la mano qualcuno era guarito, loro hanno visto che quando lui dichiarava qualcuno era liberato, sì o no? Allora perché abbandonare l'idea che la promessa di Cristo è finita e non raggiungerà mai? Se lui si dichiara come un Dio di guarigione, lui ti guarirà. Se lui si dichiara come un Dio di salvezza, lui ti salverà, ti benedirà. Meglio della guarigione, meglio di un miracolo, meglio di una protezione di qualcosa è avere il nome scritto nel libro della vita, perché coloro che credono in Cristo passeranno dalla morte alla vita. È una fase, tutti noi andremo via di questa terra. Tra 100 anni nessuno ricorderà più il mio nome. Tra 100 anni qualcuno abiterà la tua casa e butterà via tutta la tua collezione di macchinine, orologi, giochi, le tue fotografie. Dirà, ma chi è questo barbuto qua? Dirà, e buttare via, sì o no? Vivi la tua vita intensamente con Cristo oggi. Amen. Oggi, perché Dio desidera manifestarsi nella tua vita oggi. Alleluia. Adesso, non domani, non ieri, perché passa, ma oggi. E da oggi in poi abbi una decisione nel nome di Gesù Cristo di trasformare non solo la tua, ma la vita di coloro che sono intorno a te. Perché questo è il nostro dovere, di moltiplicare, di trasformare le altre vite, di testimoniare che Cristo è la salvezza. Quindi loro vedono che... Quanto tempo ho, pastore? Fino a mezzanotte ti va bene? Poi abbiamo da mangiare anche, no? Non sono problemi. Il fatto è che quando la fede vacilla, quando le promesse sembrano lontane, quando il cuore è stanco, Gesù sta ancora camminando accanto a noi. E questa è una realtà, perché sembra che sono deboli, ma Lui non ci abbandona. Non so se hai mai avuto questa esperienza di pregare a Dio e da un momento all'altro stai pregando dentro della tua stanza e tutto l'ambiente cambia. Sembra che arriva una pace, una tranquillità. E a volte noi sentiamo, io sento a volte il profumo di fiore. Questo profumo di fiore è una promessa di Dio per coloro che sono afflitti, coloro che sono stanchi, affaticati. È la promessa che i pellegrini arrivavano, per arrivare a Sion dovevano attraversare una valle, la valle di Bacà. La valle di Bacà era un luogo in cui c'erano dei cespugli, era un posto un po' desertico e loro dovevano attraversare una valle prima di arrivare a Sion. E lì questi cespugli, quando erano tagliati, perché Bacà significa anche valle delle lacrime, scorreva un liquido, una resina che profumava, e quello prodotto lì era estratto per creare un balsamo, il balsamo dei Gileadi, un balsamo che guarisce, un balsamo che porta refrigerio, rinfresco all'anima,
al cuore. Quando questo popolo arrivava prima dell'adorazione, il loro cuore tante volte era afflitto della strada, di tutto ciò, di tutte le cose che hanno passato, e arrivavano lì in quella valle, sentivano questo profumo e utilizzavano per guarire le ferite, per rinchiudere le ferite. Tante volte la nostra ferita non è apparente, ma è nell'anima, perché è successo qualcosa che tu non riesci a gestire, è successo qualcosa che tu non hai più parole, e capita a ognuno di noi, capita con me, capita con chiunque uno di noi. Ma il fatto è ricordare che Cristo sarà sempre accanto a te. Lui non ti abbandonerà mai, perché una caratteristica del suo nome è Emanuele, Dio con noi. La domanda è, Cristo non desidera, la domanda è, Cristo desidera che io e te possiamo avere questo balsamo nella nostra vita, nella nostra giornata, nel nostro cammino, nella nostra strada. Dio desidera che io e te possiamo comprendere che Lui darà sempre una guarigione per la nostra anima e ti darà il supporto per attraversare tutta la strada e arrivare alla destinazione finale, che tutti noi aspettiamo di essere rapiti, trasformati in corpo di gloria e ricevere un abbraccio di Cristo, e Lui ti dirà: vieni, benedetto del mio Padre, entra. Tu puoi dire un amen? Amen. Sembra che non vi piace la predica. Dio desidera che tu sia una persona felice. La felicità è un stato di spirito, non è a causa di quello che possiedo, quello che riesco a conquistare o a costruire, ma è un stato di spirito. Una persona felice parla dell'amore di Cristo, parla della sua trasformazione di vita, parla che ha avuto una difficoltà, perché non è perché io ho un problema, una difficoltà, che non posso trasformare persone. La storia dice che Paolo zoppicava, che Eliseo è morto di una malattia nelle ossa, gli apostoli sono stati trascinati per strada, ma loro hanno lasciato un marco nella storia, un legato che io devo lasciare anche nel nome di Gesù Cristo, sapendo che il nome di Cristo è glorificato tramite la mia e la tua vita, perché Lui non ci abbandona mai. Questi due volevano andare fuori perché pensavano che ormai è finito. Allora adesso sono passate 1400, adesso sono 1500. Cristi che hanno dichiarato una cosa non si è compiuta, ma loro avevano pure dimenticato che Cristo era risorto. Lo sapevi che sono credenti, pastori, che si dimenticano che Cristo è risorto per loro? Perché la Bibbia dice così: quando io faccio ciò che è contrario alla parola di Dio, io sto inchiodando Cristo di nuovo nella croce. Ripeti per te stesso: Cristo è morto per me. E è risorto per darmi vita e vita in abbondanza. Il passato non può avere dominio sulla tua vita, ma tu devi puntarsi su un futuro in Cristo Gesù, nella sua presenza, vivendo e godendosi della gloria che Dio ha preparato per me e per te, con la nostra speranza rinnovata in Cristo Gesù, che Lui compirà la sua parola. Allora, quando noi riusciamo a comprendere che non era una frase religiosa che loro hanno detto, ma era un grido che partiva dal loro cuore. Loro hanno detto: resta con noi, perché si fa tardi. Gesù aspetta soltanto che
tu e io possiamo chiedere aiuto. Signore, resta con me, stai qui vicino, non andare via. La tua presenza è meravigliosa. Se tu inizi a pensare così, tu pregherai a 24 ore al giorno. Per qualsiasi cosa tu darai gloria a Dio. Per qualsiasi cosa tu loderai a Dio. Sai perché? Perché non è la difficoltà, non è il problema, non è la ragione, non è la confusione, non è il dubbio che toglierà la pace che esiste nel tuo cuore. Nulla. Il diavolo può manifestarsi lì proprio davanti a te. Tu dirai: io ho un Dio che opera miracoli e meraviglie. Vai via nel nome di Gesù Cristo, perché Lui ci ha dato questo potere. Ma il diavolo ha ribaltato la storia, ha ribaltato il gioco, ha girato la frittata. Noi dimentichiamo una promessa che Cristo ha lasciato, che le porte dell'inferno non resisteranno alla Chiesa. Invece noi tante volte troviamo la Chiesa accostata in un canto così, impaurita, perché porta è un strumento di difesa, sì o no? Quindi guardami bene, l'inferno deve difendersi dell'attacco che tu lancerai contro di lui nel nome di Gesù Cristo. Tu sei una potenza nella mano dell'Eterno, tu sei una potenza nelle mani di Dio. Se tu pensa magari di andare fuori per le tue ragioni, come i profeti no, i capi tribù, 70 uomini che Mosè aveva scelto di ogni tribù di Israele, per condividere con lui il fardo. Dio manifesta col suo spirito e gli dà una porzione dello spirito che aveva sopra Mosè. E la Bibbia dice che c'erano due che erano fuori dalla porta della tenda, e lo Spirito Santo becca anche loro, e loro iniziano a parlare, a profetizzare, a gioire, a rallegrarsi. È il caso di questi due uomini. A causa di non capire bene quello che stava succedendo, loro stavano andando via. Ma Gesù ha detto: questi due qua, io devo fare una grande opera nella loro vita, vado a ritrovarli, vado a cercarli. Sa qual è il mistero meraviglioso? È che Gesù Cristo non ha fatto nulla con forza. Lui non ha fatto nulla in questo momento a forza. Lui soltanto l'ha esposta la sua parola di nuovo a loro. Perché tante volte, nelle nostre difficoltà, noi dobbiamo essere di nuovo dottrinati, ma dallo Spirito di Dio. Non è della ragione umana, ma dallo Spirito di Dio, dalla presenza di Cristo. Lui cammina con te e tante volte noi non lo conosciamo. Tante volte Cristo ha detto così: ma fino a quando sarò con voi? In un certo evento loro dicono: ma chi è questo che pure il vento e il mare gli obbedisce? E lui si è sempre presentato come: io sono il pane della vita, io sono il buon pastore, io sono la risurrezione della vita, io sono, come Dio si manifestava nel passato. Mosè dire al popolo che io sono ti ha inviato. E tante volte noi pensiamo che Dio non ti risponde perché noi non meritiamo. Guarda, se Cristo morì per te, si è sacrificato per te, ha rinunciato la sua vita per te, tu pensi che Lui ti lascerà da solo? È una promessa.
vi manderò un consolatore che non vi lascerò solo. Il fatto è che tante volte noi perdiamo la speranza perché non abbiamo avuto una rivelazione subito. Ma mentre noi gridiamo, resta con noi, Dio si rivela. E come Dio si rivela? La Bibbia dice che nel spezzare del... Perché loro riconoscono che nel spezzare del pane era Cristo? Il momento più sacro per i discepoli era quando loro stavano al tavolo, quando Cristo spezzava il pane e distribuiva. Loro iniziavano a comprendere e avere la rivelazione della dottrina, del mistero di Dio. Il spezzare del pane significa avere comunione con Lui nel tavolo. Se io non mangio dello stesso cibo che Dio mi offre, non potrò mai avere comunione con Dio. Non riuscirò mai a avere comunione con Dio. Tutto sarà una difficoltà, tutto sarà un problema. Sai perché? Perché non mangio dello stesso tavolo. E questa è una tirata di orecchie per tutti noi. Se tu, fratello mio, sorella mia, non partecipa della Santa Cena e pensa che è un qualcosa così normale, semplice, ti racconto un mistero che la Bibbia ci rivela. Quando arriveranno le nozze dell'agnello, Gesù Cristo servirà la Santa Cena a noi. Sì o no? Non è così che è scritto nella Bibbia? Non è così? Allora, se io e te menospreziamo questo simbolo oggi perché è il riflesso di qualcosa futura, come potrò partecipare là dopo? È importante avere comunione, è importante partecipare, avere relazionamento con Dio profondo, perché era questo che significava. E la Bibbia dice che quando Gesù parte il pane, spezza il pane, i loro occhi furono non racconta a nessuno, tenetelo per solo per te. È per questo che tante persone non hanno rivelazione di Dio. Per questo che tante persone conoscono Gesù malapena. È per questo che tante persone, quando tu gli dici, boh, nella tua chiesa cosa predicano? Boh, non lo so. Ma domenica cosa hanno predicato? Non lo so, è venuto un pastore là con la barba bianca, ha iniziato a parlare, sentiva solo la bocca che faceva così. Perché è così? Sì o no? La nostra, secondo la psicologia, il nostro cervello assorbe soltanto un massimo 10%, forse 8%, di una comunicazione attiva. Ma se noi iniziamo a mettere in pratica la parola, il registro che Dio ha lasciato, questo inizia a essere inserito non solo nella nostra mente, ma anche nel nostro cuore. Perché loro avevano nella loro mente la parola, non era scesa nel cuore. Allora perché il pastore mi dice così? Perché quando loro si accorgono che era Cristo, loro hanno detto così, per caso non ardeva nel tuo cuore quando lui parlava delle scritture? Allora Cristo desidera in questa giornata che noi abbiamo, in questo percorso che noi abbiamo verso il cielo, al trono di Dio, Dio desidera rivelarsi anche dentro del nostro cuore con la sua parola. Tu puoi dire un amen? La parola di Dio è importante. Tante volte arriviamo nelle chiese e le persone non utilizzano neanche più la Bibbia. Non è una critica,
ma non utilizzano neanche più, arrivano con un pezzettino di foglio, leggono 2 versetti già pronti, preparati. A me veramente, guarda, a volte questo è personale, pastore, uno se la prende come vuole. Anche io sono della tecnologia, robe, ce l'ho io, tante cose. Ad esempio la mia predica è scritta qua. È normale. Ma quando tu dai un'opportunità a una persona che arriva e porta magari il telefono o il tablet o il computer e da lì legge la parola, possono pensare che io sono un po' indietro nelle cose, ma a me mi piace utilizzare questo qua. Tu fai quello che vuoi, non è peccato. A me, mettiamolo già in chiaro, così non lasciamo problemi al pastore Giuliano. Non è peccato, non è peccato. Tu puoi fare, tu prendi qua, fai così, fai come vuoi, però sono cose che noi dobbiamo portare un po' più di rispetto. Ah, pastore, una volta una persona mi ha detto poco tempo fa, la Chiesa bisogna modernizzarsi. Ho detto, modernizzarsi in quale senso, sorella? Noi abbiamo una parete nera, abbiamo le sedie belle. Sì. No, pastore, tu mi devi capire, perché io l'ho detto così, sorella, accettare il peccato è una cosa, amare il peccatore è un'altra. Io posso amare il peccato come il sentimento di Dio che è per noi. Dio ci ama, sì o no? Io non amo il peccato, ma amo il peccatore. Quindi modernizzarsi è un conto, ma non posso dimenticare che Cristo è morto per me e sarà sempre nelle strade vicino a me, perché Lui non ci abbandona mai. Lui aveva questa caratteristica di invadere il cuore delle persone quando le persone sono disposte ad ascoltarlo. Questi 2 uomini non lo conoscevano, non li hanno riconosciuto, ma il loro cuore stava essendo preparato per una rivelazione meravigliosa, la presenza di un Dio vivente. E quando loro hanno visto che era Gesù, tornano nella città, perché si sono ricordati della promessa: resta in Gerusalemme e aspetta dall'alto la potenza di Dio. Amen. Voglio farti una domanda questa sera. Tu sei nella strada che porta a Sion, nella valle di Bacà? Sei nelle strade che porta a Emmaus? O scendi per via del Giordano? Non importa dove sia, noi abbiamo un Dio onnipotente, onnipresente e onnisciente. Dio parlerà con te, Dio trasformerà la tua vita, Dio parlerà nel tuo cuore, nella tua anima. Ma la prima cosa che vorrei chiederti a te nel nome di Gesù: lasci che la parola e lo Spirito di Dio venga a coinvolgerti almeno una volta, e tu riuscirai a capire qual è il progetto di Dio per la tua vita. Non lasciare che il diavolo venga a rubare la tua attenzione in Cristo. Non lasciare che i problemi vengano a rubare la tua attenzione, perché Dio desidera versare sopra di te il suo Spirito come questo balsamo, per curare la tua anima, il tuo cuore, la tua casa, la tua famiglia, l'ambiente lavorativo dove sei, che magari è tossico. Ma guardami bene, magari quello che ti dirò adesso ti scombussolerà. Sei tu il punto di partenza. Amen. Sei tu il punto zero, da dove tutto nasce. Perché Dio desidera versare il suo Spirito, e ha versato il suo Spirito sopra di te e di me. Guarda, deve partire da me.
Devi iniziare da me. E così questo Cristo che è con me in questa giornata, in questo percorso, Lui si rivelerà anche agli altri che stanno camminando. Che Dio possa benedire la tua vita nel nome di Gesù Cristo. Amen. Pastore Giuliano, grazie per l'opportunità. Dio possa benedire la nostra Chiesa. Amen. Alleluia, grazie a cittadini. Mi ha colpito questo pellegrino che cammina accanto a noi. Tante volte noi pensiamo di doverlo vedere secondo la nostra immaginazione, no? I nostri cliché, la nostra cultura, invece Dio si rivela in maniera inattesa, in maniera inaspettata. Ma io stasera voglio dire a quello che il fratello ha condiviso con noi, amen. Amen, dal profondo del cuore. Amen. Alleluia. Signore, ti siamo grati per la tua parola, ti siamo grati per la tua presenza, ti siamo grati per la tua fedeltà. Ti siamo grati per questa parola di incoraggiamento, Signore, per questa esortazione, per questa santa esortazione che ci rammenta che non è opera nostra, che non è di chi corre e di chi vuole, ma è il Signore che fa grazia. E noi stasera, Signore, vogliamo mettere o rimettere veramente al centro la tua persona, la tua volontà e credere alle tue promesse che sono sì e amen. Tu sei sempre lo stesso, tu non cambi mai, Signore, ciò che dici mantieni. E grazie, Signore, grazie per Junior, grazie per la comunità di Udine, voglio tu veramente continuare a benedirli, che possano predicare un Evangelo sano, un Evangelo della salute, l'Evangelo di Gesù Cristo, quello che cambia e trasforma la vita delle persone. E ancora noi veniamo davanti a te, ci affidiamo alla tua grazia, Signore, ti presentiamo i fratelli infermi fra noi, quanti stasera sono stati assenti, voglia tu benedirci tutti quanti insieme, renderci un corpo solo, Signore, che proclama le tue lodi e canta veramente la tua benignità e l'opera che tu hai fatto in noi. Rimani con noi, Signore, con la tua grazia, con la tua pace, col ricordo della tua parola. Noi ti ringraziamo, Signor, per Gesù, nostro Salvator, che per Lui salvati noi siamo, ora in eterno in Lui viviamo. Amen. Dio ci benedica. Abbiamo preparato un piccolo buffet dietro, quindi chi può fermarsi con piacere possiamo ancora avere qualche momento insieme. Dio ci benedica e grazie per la vostra fraternità. Amen.